In guardia, ovviamente la finta incavazione, più è vera, cioè più riesco a far credere l'avversario che lo fa per colpire e più sono avvantaggiato nell'azione, perciò più facile che più toglierlo. In guardia, finta, incavazione, a fondo. In guardia, due passi indietro. In guardia, due passi indietro. In guardia, due passi indietro.